15 5, 4, 3, 2, 1, vai 50, tornante sinistro, lascia per tornante destro, taglia e lascia 10, posta sinistra, 3 più, tieni in piega destra subito tornante sinistro, stai e lascia destra 4 più, lunga, tieni in piega sinistra in destra 4 più, piena, lascia a rail apre 5, per sinistra 5 e stacca forte, tornante destro, lascia 30 destri a rail imposta, a sinistra 4 meno, lunga 20 al cartello sinistra 4 più, corta, stai e destra 5 30 al palo imposta, ritarda sinistra 3 più, stai in destra 3 più, 2 tempi, apre 5 in sinistra 3 più, corta, sì 3 più, corta, sì piega destra e sinistra 3 più, gira per destra 3 più, lunga, tieni e sinistra 3 più, stai destra, intornante sinistro, lascia è finito qua, non passiamo più 10 destra 2 più, corta piega sinistra e destra 3 più, sacrifica e sinistra 3 più, stai in destra 4 più e sinistra 4 e destra 4 più, credici piega sinistra 20 attenzione, stacca forte, tornante destro lascia tornante destro, lascia 30 piega destra, stacca in sinistra 3 più, tieni 3 più, tieni per destra 5 più per piega sinistra e piega destra e tornante sinistro, largo stacca, tornante sinistro, largo per destra 5 più e sinistra 5 più 10 stacca destra 3 più, corta apre 5 3 più, corta apre 5 10 a rail destra 5 più e al muretto in posta attenzione sinistra 2 più 2 più poi apre 5 10 a rail posta destra 3 meno gira per sinistra 3 più e piega destra sinistra 4 20 stacca forte a rail tornante destro tornante destro qui per sinistra 4 più lunga, tieni occhio destra 2 più lascia 2 più lascia 10 sinistri sinistra 4 più sì per stacca destra 3 più media 3 più media e sinistra 4 lunga in destra 5 più lunga lascia 50 a 1 posta e sacrifica destra 3 e attenzione sinistra 2 gira lunga 2 gira lunga e destra 3 più stai in piega sinistra stacca subito a rail tornante a rail sinistra 5 più e destra 5 più e piega destra piega destra stacca forte tornante destro stai in gira sinistra 4 più e destra 5 più a rail sinistra 5 stacca l'opera e da piega destra tornante a sinistra 9 10 destra 5 toghi occhio chiude 4 ucchio giubito sinistra 4 volta e destra 5 sinistra 5 destra 5 sinistra 4 più destra 4 più occhio chiude 3 più ucchio ucchio per sinistra 5 in gira in gira sinistra 5 in gira ucchio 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 stacca porta la casa corrente sinistra 9 30 a rail in gira 5 più 20 attenzione stacca occhio 2 meno gira lunga 2 meno gira lunga poi apre 5 sinistra 5 in 80 sinistra in gira sinistra sinistra gira gira al mano più demito gira al mano demito 1 in destra 2 e apre 5 più 2 apre 10 destra 5 più 20 3 sacca morte gira 3 più armi 3 più armi 10 10 5 in sinistra 4 corta stai stacca forte attenzione in destra 2 più lascia 2 più lascia attenzione sinistra sinistra 4 più in sinistra 3 meno in destra 3 meno corta sinistra 3 più tieni sinistra sinistra 5 lunga continua subito destra 3 più subito occhio destra 3 più e sinistra destra 3 sinistra destra 3 100 al cartello occhio stacca sinistra 3 meno 3 meno al cartello e destra 3 più stai in sinistra 5 più lunga in destra 4 più sul bivio in piega sinistra e destra 5 più 20 piega destra al bosco sinistra 5 più lunga subito destra 4 chiude 3 più no civola in sinistra 4 più chiude più chiude più destra 4 per destra 4 meno per sinistra 50 6 secondi 1 imposta destra 5 più 8 4 più e ancora piega sinistra destra 5 più 30 più destra 5 destra 5 tieni sinistra attenzione ancora destra 5 2 piega destra 5 5 5 5 5 sinistra 4 più, e destra 4, in ritardo a sinistra 4 più, sconnessi, occhio, ai cartelli destra 5 più condossetto, a rail stacca sinistra 3 più, destra 2 stai ancora, in destra 4 lunga, e piega 5, 50 sconnessi, a rail stacca sinistra 3 meno, 3 meno, 20, e destra 5, sinistra 4, e destra 5 più, e piega destra, stacca sinistra 4 più, in destra 5 più, lunga lunga 10, e destra 5 più, credici, e stacca forte, sinistra 2 meno, 2 meno qua, 10, e sinistra 5 più, e stacca forte, destra 3 meno stai, e sinistra 3 più, in destra 3 più, sinistra 4 più 10, ancora sinistra 4, e destra 3 più, in sinistra 3 più stai, in destra 4 più doppia, per sinistra 3, apre 4, però attenzione, destra 3 meno, no spigolo, 3 meno, no spigolo, sinistra 3, 50, e destra 4 sporca, e sinistra 4, attenzione, stacca, destra 3 lunga, no, doppia, in sinistra 3 scende, e piega destra, piega sinistra, e destra 5 più, scende, 40, a 1, a destra 5 meno, doppia, occhio, sinistra 4 più, in destra 4 più lunga, piega sinistra 50, a re, sacrifica sinistra 5, stacca forte, attenzione, ricorda, destra e sinistra 1, leva, dosso destro, tieni centro, 50, bravo, e occhio destro, sinistra 3 più lunga, destra sinistra 3 più lunga, in destra 5 doppia, 5 doppia, stacca forte, sinistra in tornante destro, sinistra in tornante destro, poco leva, 80 a vista, agli alberi, sinistra 4 più corta, e destra 5, chiude a 4, occhio, sacca sinistra 3 più, e destra 3, e sinistra 2 taglia aggaccia, in destra 5 più, 10, e taglia a sinistra 3 più, e destra 2, occhio, sinistra 1 taglia, 1 taglia, per sinistra, e destra 1, sinistra e destra 1, e piega sinistra, e destra 5 più lunga, stacca sinistra 4 più, 10, stacca forte alla roccia, torrente destro, poco leva, occhio qua, in occhio, sinistra 4, chiude 2 più, 2 più, e destra 5 più, e sinistra 5 più lunga, tieni, in destra 4 più, e sinistra 4 più, e destra 5 taglia, e sinistra destra 4 meno 6, e sinistra 5 più, e destra 5 più lunga lunga, 100 a vista, e indosso in piega sinistra, 11 e 21, abbiamo abbassato di 5 secondi